Vai! Toccali quelle lì! E' così bene in guardia! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni! Grazie. Uno lo chiudono. Bravale. Vai. Così. Via, via. Gira la barca sulle mani. Gira la barca sulle mani. Gira la barca sulle mani. Via, via, via. Viene, via. Via, via, via. Viene, via. Via, via. Commero con le braccia. Con le braccia. Tenta secondi. Ehi, abbraccia lì con le braccia, bravo, gira sempre. Bocca le braccia. Sì. Vai. Vai. Con le braccia. Con le braccia. Go. Pronti? Vai. Pronti, bravo. Vai. Viva di lì, viva di lì. Viva di lì. bravo braccia su 2 2 2 ok dai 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 ai dai dai Venga, è tutto quello che hai nel cuore, dai! Sì, così, la guardia. Bravo, bravo. Venga, è tutta tua questa, dai. Sì, dai, bravo. Venga, non ce la fa più. Giro, giro, ton, ton. Per detto. Vince. Sì!